ascesa. Tec, tz, tec, tz, tec, tz. Non è buio. Si sale sull'angusta scaletta di metallo racchiusi e scaldati dalle pareti gialle. Tutto era già iniziato. Scorriamo questa ascesa eternamente. Non c'è un prima. Climb. Tec, tz, tec, tz, tec, tz. It is not dark. We scale the narrow metal ladder, framed and heated by yellow walls. Everything had already begun. We're on this climb. Eternally, there's no before. Una pecora di fumo scivola nel tempo, obliqua la luce nel frigorifero e gli alberi fuori senza foglie. A sheep of smoke slides in time, oblique light in the fridge, and the trees outside with no leaves. E alla fine cos'è questa realtà? Che se non è un qualcosa non è neppure un niente, perché nella mancanza di suoni di un pomeriggio opaco, assolato, c'è questo dolore qui che comunque si sente. La chiocciola come la bacca scoppia sotto al passo, tonfa sul selciato il sacco della spesa quando torno a sera e sono stanco, e scolora il cavo che mi lega al tempo. E se è vero che questa lingua sola la si può dire essente, o forse anche la vita nel suo stupefacente movimento, allora da dov'è che non si pensa il vuoto se non come una forma, un recipiente? And after all, what is reality? If it is not something, neither is it nothing. For in the soundlessness of a sunny, opaque afternoon, there is this sorrow one feels anyway. The snail, like the berry, bursts beneath the step. The shopping bag falls to the pavement with a thud, and I return at night tired, and the cable fades that connects me to time. But it is true that only this language can be said to exist, or perhaps its life in its astonishing movement. Then from where can we think the void as something else than a form? Container. Nella percezione degli oggetti, il profumo di mia madre, nella bottiglietta a forma di cono la luce bianca di quando ancora non ti avevano regalato il paralume, la fuoriuscita imprevista dell'idea di morte quella mattina davanti allo specchio, la febbre e i dinosauri sul tappeto di salotto, il vuoto sedato sul petto di mio padre, il punto di fuga nel buio, in allontanamento permanente. Oggi, così come sono io, nella percezione degli oggetti e in tutto il resto, il suono della lavastoviglie sull'evidenziatore ed io curvo nello studio degli oggetti, la mano sul fianco vicino al tuo seno troppo duro, l'umidità, ovunque l'umidità nella stanza, nei pantaloni, le impressioni retiniche, gli acufeni, l'angoscia, così come sono, e tutto l'indefinibile resto nella percezione degli oggetti. In the perception of objects, my mother's perfume, in the cone-shaped bottle of the white light, when they hadn't given you the lampshade yet, unexpected spillage of the idea of death their morning before the mirror, fever
and dinosaurs on the living room carpet. Emptiness soothed on my father's chest, vanishing point in the dark, in permanent dispatch. Today, as I am, the perception of objects and in all the rest, dishwasher sound and the highlighter, and I was bent, stunning objects, hand and hips near you to hard breast, humidity, everywhere humidity, in the room, in the pants, retinal impressions, tinnitus, angst as they are, and all the rest undefinable, the perception of objects. Tre eventi. Uno, dilatazione. Certo inconsapevole, ondeggia dal marciapiede alla strada, emettendo versi. Quasi subito lo travolge una bicicletta. Resta a dibattersi nello stesso punto dell'urto. Per il collo spezzato non può spostarsi. Le ali che frullano bruscamente nel sangue, private di funzione. Dalla fermata dell'autobus, esattamente di fronte, un uomo si getta, lo zaino ondeggia, gli è sopra, lo finisce, calpestandolo in modo ritmico, tacendo. Si gira, torna sul marciapiede, allargando le braccia e sudato, respira affannosamente. Resta la dilatazione del corpo deformato sui rumori della città. 2. Tentando di premere l'icona desiderata, la freccia si agita sbattendo ai lati dello schermo quasi incontrollata. Cerco senza esito un motivo nel pannello di controllo, raggiunto a stento pestando sul sensore, riavvio, poi spengo. Quando riaccendo, la macchina è in memore dell'accaduto. 3. Aderenza. Inutile tentare di avvertirlo. Nel piazzale degli autobus la corriera in retromarcia non sa di lui dietro la ruota e lui senza esserci nella coscienza del movimento all'indietro, non pensando all'azione degli oggetti, anche se nel continuo e non voluto ondeggiamento pare uscirne, come quando noi proviamo a liberare i fatti dalle cause. Alla fine è uno scoppio d'ossa sul rumore del diesel. Restano aderenti al pneumatico le ali. 3 events. 1. Dilation. Undoubtedly unawares, it rolls from the sidewalk to the street, making noises. A bicycle runs it over almost immediately. It remains struggling at the point of impact. It can't move because of a broken neck. Its wings flutter furiously in blood without function. From the bus stop right in front, man throws himself back as shakes is above it, finishes it, trampling in rhythmically, silent. He spins, returns to the sidewalk, his arms open, is sweaty, breathes with difficulty. The deformed body's dilation stays lingering in the city sounds. 2. Trying to click the desired icon, the arrow shakes, knocking against the side of the screen, almost uncontrollable. I search without result in the control panel, barely reached by hitting the sensor, restart, then shut down. When I switch on again, the machine has the memory of the event. 3. Adherence. There is no use warning it. In the depot, the bus in reverse doesn't know it's in its path. Without it being there, in the awareness of the backward motion, not thinking of the action of objects, even thou, in that continuous and unintentional undulation it seems to make it, like it's trying to free facts from causes. In the end, it's a burst of bones in the diesel noise. The wings stay adherent to the tire.